5, 4, 3, 2, 1, vai! 100! Sinistra 3! Vai 30! Destra 3! In destra 3! Vai vai! 100! Ai palletti! Sinistra 2! Vai 50! Destra 3 lunga! 20! Destra 3! In destra 3! In sinistra 3! In destra 3! In sinistra 2! 10! Destra 3! Per sinistra 3! 20! A fine muro! Sinistra 2! Occhio che scivo eh! In destra 2! 20! Sinistra 3! Vai 40! E al palo! Sinistra 3! In destra 3! Subito sinistra 2! Lunga! 2 lunga! In destra 2! Per sinistra 3! Meno meno lunga! 3 meno meno lunga! 30! E al palo! Senta! E al palo! Senta! E al palo! Destra 2! Meno con dosso salta! In sinistra 2! Non tagliare! In destra 3! In sinistra 3! In destra 3! In sinistra 3! Scende! 20! Sinistra 3! In destra 3! In sinistra 3! 20! Senti! Destra 2! Più lunga! 2! Più lunga! Occhio che qua scivola eh! Vai 200 destri! Per sinistra 2! In destra 2! 150! Vai! E al cartello a rovescio! Sinistra 2! Non tagliare! 2! Non tagliare! E piega destra! Vai! Piega destra! 100! Piega destra e sinistra! 80! Destra 4! E al palo! Sinistra 3! 100! Piega destra! 50! Piega destra! Due tempi! Non tagliare! E 30! Piega sinistra con dosso! Sinistra 3! E destra 3! Sale! 3! Sale! Piega destra! E piega destra con dosso! E piega sinistra! 80! Piega destra! Vai 50! E la sinistra 3! Vai! 3! Vai! Destra 3! 50! Per sinistra 3! 30! E a fine muro! Destra 2! Sale! Occhio interno! Due sale! Occhio interno! 100! Piega sinistra lunga! 100! Piega sinistra! 20 con dosso! Vai sinistra 3! Vai! 50! Piega sinistra e destra! E piega destra! Due tempi! 1! E 2! 70! Piega destra! 60! Piega sinistra! 100! Vai piega destra! E alla linchiera! Destra 3! Sconnessa scende! 3! Sconnessa scende! Vai! 150 sconnessi! E sinistra 3! Lunga! 3! Lunga! In destra 1! Apre! Vai! 50 con dosso! Piega sinistra e destra! E sinistra! 30! Piega destra! 30! Sono! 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 Non fai un po' che c'hai! Sono! È al dosso! Piega sinistra a due tempi! In piega destra! Immaggia la matosca! È al muro! Faglio suonare! Faglio firmare! Sonici! Sinistra 2! Sono! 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 Ecco che si toglie qua! Sonici! Però non si toglie! Sonici no! Piega sinistra! sona chi mannaggia a Cristo 50 sinistra tre lunga occhio muretto interno sona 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 è 150 porco di Dio padre ma è 150 è alla siepe stacca sinistra due non tagliare due non tagliare in destra due in destra due in sinistra due per sinistra tre vai tre vai 50 è all'ampione sinistra due in sinistra due occhio interno ma è 50 50 è allo specchio destra due per destra tre in sinistra tre e piega destra piega destra vai 200 a vista 200 a vista e piega destra in piega destra vai 50 vai 50 destra tre 40 e a re destra tre 40 destra tre vai tre vai in sinistra tre in sinistra tre ancora 50 e allo specchio destra tre lunga in sinistra tre e addosso piega destra salta e al muro sinistra due lunga due lunga vai 50 piega destra piega destra 100 e attenzione teni destra dosso salta per sinistra tre dosso salta per sinistra tre vai 50 destra tre in piega sinistra in destra tre 80 e a paletti sinistra tre 40 addosso sinistra due scende due scende 20 piega destra e al ponte destra due dosso salta due dosso salta in sinistra due sale e destra tre sconnessa tre sconnessa 30 sinistra tre e allo specchio destra tre vai 150 piega destra 50 e al cancello stacca destra uno secca non tagliare non tagliare vai 150 sale 150 sale destra due in sinistra tre in destra tre 80 vai 80 piega destra e sinistra 20 sconnessi al secondo tossetto destra due al secondo tossetto destra due in sinistra due 50 sconnessi in destra tre vai e e dosso salta e ai paletti attenzione sinistra uno sale uno sale vai 50 piega destra e sinistra 40 destra tre vai 100 vai 100 sinistra tre in destra tre in piega sinistra ecco la piega sinistra 80 piega destra vai 80 e al palo destra due gira al palo destra due gira 100 e allo stop dosso non saltare subito destra due occhio 50 e a fine rail sinistra tre in destra tre in sinistra tre subito al palo destra tre 10 sinistra tre tossata 10 sinistra tre sporca in destra tre e ai paletti sinistra tre vai piega destra in sinistra 4 70 piega destra 50 piega sinistra lunga piega sinistra lunga 30 piega sinistra lunga in subito destra due non tagliare due non tagliare e piega sinistra 50 piega destra 30 piega sinistra vai 100 destra tre in sinistra tre e piega sinistra e destra piega destra e sinistra lunga in piega destra 70 all'albero stacca stacca destra 2 sporca 2 sporca occhio 100 scende e dopo il palo stacca sinistra 2 occhio 2 occhio che scivola piega sinistra lunga lunga sconnessa occhio occhio r sinistra destra 2 piega sinistra 150 150 e alla fontana piega sinistra vai 50 e piega sinistra contosso 50 e destra tre lunga chiude destra tre lunga chiude 80 ritarda piega destra ritarda la piega destra 150 piega sinistra lunga piega sinistra lunga in destra tre vai 50 e alla baracca sinistra tre 30 sconnessi e destra tre 50 contosso e al palo sinistra tre non tagliare in destra tre vai 70 vai 70 piega sinistra sconnessa in piega destra 70 e al cartello rovescio destra tre al cartello rovescio destra tre 20 destra due e al palo sinistra tre subito sinistra tre vai 50 scende ok